Ciao oggi facciamo un loquendo nuovo ma prima devo attivare i trucchi. Trucchi attivati ora andiamo a cazzeggiare. Credo prenderò questa auto scusi signore me la dia per favore mi serve. Oddio mi hanno rubato l'auto. Bene auto presa ora andiamo un po' in giro. C'è il concessionario Ferrari Grotti quasi quasi mi rubo un'auto. Autopresa ma ci sono i cazzo di sbirri del cazzo. Hanno rotto il cazzo in questa città del cazzo. Non si può rubare una cazzo di auto cazzo ma va di no affanculo la polizia e chi elle ha chiamata cazzo. Vorrei contenermi ma cazzo queste cazzo di situazioni mi fanno incazzare cazzo. Adesso metto irreperibile così non mi rompono il cazzo. Che gia ci si mette la polizia. Infatti adesso mando magicamente via la cazzo di polizia o si cazzo che bello. Polizia mandata affanculo finalmente cazzo. Mi so rotto il cazzo delle auto voglio spovnare una moto perché è più figa. Eccola qua ora vado a fare un'attività divertente quale andare contro le auto ad alta velocità per volare agagagaga xdddddddd. Attenta auto della polizia se senti un tunfo e la mia moto non è il mio cazzone. Per poco non morivo xd Rifacciamolo è troppo bello xdddddd Adesso lo rifacciamo meglio Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaah Cazzo sono morto non dovevo esagerare ora per sfogarmi picchio a mani nude una persona o l'ospedale anzi pure due o anche tre Brutta stronza muori agagagagagagaga Aiuto mi stanno picchiando Lascia stare la signora stronzi Chi hai chiamato stronzo? Muori merdaccia Ho fatto arti marziali non sarà facile battermi Ma io ti batterò stronzo Ma che cazzo finalmente fuori dalle palle sto stronzo? E tu vieni che ti massacro di botte coglione. Aiutatemi un tizio mi vuole picchiare. Prendi tutti questi colpi stronzo devi rimanere fermo a terra tramortito con il sangue che ti cola da tutte le parti. Ora fugo. Oddio mi hanno rubato l'auto. Ora mi suicido sulla pompa di benzina. Vabbè addio raga. Grazie. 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 Grazie.